Sarà che ho le maglie con i disegni, con i cervi, forse era attratto da quello. Giovanna Strazzacappa sorride e ci scherza su. Fortunatamente quanto accaduto questa mattina nel suo negozio in centro a Cortina è finito nel modo migliore, sia per le persone presenti sia per il grosso esemplare di cervo che ha trovato riparo tra gli abiti vintage della sua attività. Il tutto inizia all'orario di apertura quando la titolare riceve una chiamata. Mi ha telefonato la mia commessa e mi dice: guarda, sai cosa è successo? Madonna, ho detto cosa è successo? Lì è entrato in cervo in negozio. Una telefonata a dir poco surreale, quella intercorsa tra la signora Giovanna e la sua commessa, che questa mattina, come di consueto, ha aperto l'attività e poi uscita solo per alcuni istanti, senza però chiudere la porta, ignara di quanto sarebbe successo da lì a pochi secondi. Era andata a tirare la saracinesca per dar luce alle vetrine. È tornata indietro, il ragazzo gli ha detto: non entrare Veronica, perché non entrare. E gli fa: ma che scherzo mi stai facendo? Fa: come, non entro nel negozio? No, non entrare perché è entrato un cervo. Ed eccolo il protagonista di questa rocambolesca mattinata, un cervo di 4-5 anni con il capo ricoperto da foglie d'edera che probabilmente ha trascinato con sé durante la fuga, immortalato in alcuni scatti tra gli stender con gli abiti appesi. La commessa spaventata ha atteso l'arrivo delle forze dell'ordine insieme ai veterinari dell'ULSS. In negozio è arrivata poco dopo anche la titolare che ha cercato di tranquillizzare la ragazza. Ho detto: non preoccupati, insomma, c'è un fidanzato nuovo. L'area è stata transennata in attesa di decidere quale fosse la soluzione migliore, visto che l'animale ferito era molto spaventato. Dopo vari tentativi è stato deciso di narcotizzare il cervo e riportarlo nel bosco. È possibile che l'esemplare abbia perso l'orientamento, considerando che questo è il periodo degli amori. Cioè, io ero preoccupata per l'animale, insomma, che non si spaventasse. Ho detto che prendetevi pure tutto il tempo che volete, l'importante è, insomma, che l'animale ne esca nel meglio possibile, non interessa che rimanga chiuso un negozio un giorno o 2 giorni.